Esibizioni, acrobazie, musica e spettacolo. Grande successo per il primo festival freestyle a Prato-La Pelligna, gli sporti estremi di scena in un weekend che ha regalato emozioni e non ha tradito le attese. Nemmeno la pioggia è riuscita a costare l'ottima riuscita dell'evento che sicuramente è da ripetere. Tutto grazie allo Sci-Club Valle Pelligna che ha organizzato la manifestazione e il bilancio arriva proprio dagli organizzatori. Grazie alle amministrazioni comunali che ha subito creduto nel progetto, grazie agli sponsor che nonostante avessero già esaurito il budget annuale hanno voluto comunque darci l'opportunità di dimostrare quanto li avevamo prospettato. Si legge in una nota. Grazie ai fornitori, agli artisti ed atleti, grazie ai fotografi e video operatori, agli amici che hanno risposto all'appello a sessione ad operati affinché anche sfidando le intemperie tutto accadesse. Grazie a chi con passione, perseveranza, spirito di sacrificio ha realizzato strutture che hanno permesso di emozionarci ed emozionare. Grazie a chi ci ha fatto e ci sta facendo i complimenti. Abbiamo fatto tutto ciò proprio per voi, per emozionare voi, vostri figli e nipoti, affinché lo sport li faccia crescere sani nel corpo e nella mente. Grazie, concludono, a chi sotto la pioggia ci ha gratificato con la presenza e l'apprezzamento per un evento organizzato in tempi record, reso anche più entusiasmante dal meteo e sono proprio le immagini che raccontano quel weekend a parlare che denotano il grande successo dell'iniziativa.